Mie amatissime bonazze, milfone, like a questa poesia dedicata a voi. Un brindisi alle mie amatissime maialone, le creature più buone, splendenti e oscure, che mi fa sognare, favolosamente, sull'altare del piacere infernale, celestiale, danzare e cantare, divina amante, il cuore e il pene, incendiare, instancabilmente, ora, domani e per sempre, le maialone dovrà regnare, in questo mondo tutto da rivoluzionare, sì. No, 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 no.